Signori genitori eccellentissimi, che presto iscriverete i figli a scuola. Con questi versi allegri ma tristissimi, prendiamo finalmente la parola. Abbiamo dato ascolto come all'occhi alle menzogne dei buratinai, lasciando i nostri poveri Pinocchi da soli, senza libri e in mezzo ai guai. Vuoi darmi quattro soldi per questo abecedario nuovo? Su, chi lo compra? Chi compra il mio bel libro? Bravo Pinocchio, disse Magia Fuoco. Bravo, bravissimo, un libro, ma che lagna. Vendilo pure e comprati un bel gioco, che intanto io vendo i banchi e la lavagna. Perché Pinocchio mio, testa di legno, non serve tutti faccia un'opinione. La scuola poi si sa, guasta l'ingegno, è molto meglio la televisione. Senza scuola non c'è futuro, prendiamoci cura del bene comune, difendiamo la scuola pubblica statale.